Dunque, alcuni follower ci hanno fatto notare lo stato di veramente di praticamente cancellazione o di confusione della segnaletica orizzontale che c'è sull'ex cantiere, sul Ponte delle Trezze, sul Traslagunare, che come sapete è terminato praticamente a fine dell'anno scorso in pratica, no? E quindi ci hanno segnalato l'estrema pericolosità, perché soprattutto in caso di nebbia praticamente è possibile confondersi e quindi potrebbero succedere dei incidenti stradali. Fortunatamente gli addetti di ANAS ci hanno risposto subito a questo quesito e hanno assicurato che era già in programma, diciamo, lo ristabilimento della segnaletica appunto verticale. Per fare questo però devono utilizzare un'azienda che fa la idrocancellazione delle strisce che ci sono già. Siccome è tutto legato ovviamente alle temperature e quindi anche per evitare il rischio, perché usando appunto l'idrocancellazione è facile favorire, diciamo, lo scivolamento stradale in pratica, e quindi comunque è prevista a brevissimo, potrebbe essere, se dipende sempre dalle condizioni meteo, ma se le giornate saranno favorevoli probabilmente già questa settimana potrebbero ristabilire appunto le strisce e quindi la sicurezza stradale. Per il momento è tutto, se avremo altri aggiornamenti sarà nostra cura aggiornarvi. Ciao e buongiorno.